Oh, marameo, forse non hai capito e tu continui a piangere, smettila, che fai più bella figura stamattina, e il giorno dopo è un'altra stonfitta, perché l'Inter è campione in Italia, con cinque giornate d'anticipo, oh, marameo, avete perso la partita per Coppa Vostra e mi hanno smattuto in faccia, oh, marameo, Anjo messa, anjo, anjo benzinero, oh, marameo.